Lei è stata sposata? No, io sono ancora in vetrina. E perché non si è mai sposata? Perché mi sono innamorata della libertà. Zia Gavina ha 90 anni ed è la più anziana dei 15 abitanti di Lollove, il paese più piccolo della Sardegna, dicono del mondo. Da quanto vive qui? Da sempre, È nata qui? anche da prima. È in provincia di Nuoro. In questo borgo medievale un tempo erano in 400. E però se ne sono pentiti tutti. Di essersene andati? Perché? E perché si cerca pane migliore di quello fatto dal grano. Zia Gavina è uscita da Lollove solo 3 volte. Soffro di mal d'auto e non ce la faccio ad arrivare. Le dispiace non aver visto il mondo? No, lo vedo da casa. E poi certe cose è meglio che non si vedano. Parla una lingua che esiste solo qui a metà tra il latino e il sardo. Questo è il mio carnezzino. Della crisi economica ha una visione molto personale. C'è una massima che dice: a chi nulla desia, soverchia il poco. Questa l'ho fatta mia e questa non si può smentire. A chi nulla desia, soverchia il poco. Cioè, chi niente desidera? Nulla e c'ho poco e me ne avanza. La vita della zia Gavina, felice a modo suo, ci ricorda da dove sono partiti gli italiani nel dopoguerra, una mentalità contadina di cui rimangono poche testimonianze, anche tra i novantenni come lei. Era una fotografia di famiglia, allora si usava vestire in costume sardo ed erano tutti vestiti in costume. Di crisi la gente sempre miagolando che non si accontentano mai, perché non li sanno spendere i soldi. Oggi tutti miagolando, non ci arriviamo alla fine del mese, ma roba da matti. Ma io non so. Ha vissuto la povertà del dopoguerra. Per lei, cresciuta con l'essenziale, senza mai aver usufruito dei vantaggi del boom economico italiano, i problemi non sono mai stati legati alla mancanza del benessere, ma alla sopravvivenza dei suoi cari. Adesso, per esempio, nell'ultima guerra, l'ollovesi residenti, ce n'erano 42 sotto le armi. E grazie a Dio, questo grazie a Dio lo ripeto, sono rientrati tutti sani e salvi. Lei quanto prende di pensione? E non me lo ricordo. Più o meno. È sulle 500 così. E le basta? Mi basta e ne avanza. Adesso tutti piangendo miseria. Ma mi facciano il santo favore. Ma cosa mangiano? Marenghi mangiano. Questi sono proprio spreconi. Insomma, non sanno spenderli. Comprano magari le cose inutili e poi non ce n'hanno per comprare il pane, che è più necessario. Adesso io quanto ho speso? 11 milioni soltanto per la mano d'opera del muratore. Poi ho pagato l'idraulico, poi il coso per la luce. Quindi c'è l'acqua? Ma questa mosca, voi l'avete portata? No. Io l'ho preso anch'io. Insomma, dalla pensione, dai risparmi, non è che sono senza mangiare. Sente la solitudine? No, se Dio ha voluto così, mi accontento.